Potere Io posso Tu puoi Lui, lei può Noi possiamo Voi potete Loro possono Dovere Io devo Tu devi Lui, lei deve Noi dobbiamo Voi dovete Loro devono Volere Io voglio Tu vuoi Lui, lei vuole Noi vogliamo Voi volete Loro vogliono Loro vogliono Loro vogliono Loro vogliono Oppure Tu Grazie a tutti. Grazie a tutti.